Di Andrea Scogione, Legge Nella Amo inizio di ogni cosa Lo sguardo prima della carenza Le parole prima di un abbraccio Il sussulto prima di un bacio La tenerezza prima della passione Amo il gesto omesso che poi esplode L'entusiasmo prima dell'abitudine L'idea prima del progetto Il sogno prima della realtà Amo la notte prima dell'alba La fatica prima del deposo Il sole prima del vento E la goccia prima del glubio Amo la prima parola di una lettera E primo ti amo Le prime note di una canzone Amo i primi giorni dell'istante I primi giorni d'inverno L'istante che precede l'addio E tu, adesso, che sai tutto del mio amore Accordi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti